Siete pronte? Sì! Forza, chi va per prima? Befana, io voglio per piacere un porcellino d'India, per favore, e per piacere. Ok, tocca alla Lia. Befana, vorrei un porcellino d'India per piacere. Posso fare anch'io? Dentro. La casetta da colorare. Cambia. Avete finito? Sì. Fatemi vedere. Già, aspetta. È meraviglioso. C'è da questa parte adesso. Oh! Adesso da questa parte. Wow! Adesso qua c'è tetto, tutto e poi la parte che ci piace di più. Bello, vediamo la parte che vi piace di più. Rullo di tamburi. Oh! Io ho fatto l'idea di fare babbo. Bellissimo. Io invece ho fatto la cavia di tutti i colori. Stupendo video. È un befana! Guarda, guarda! Un sacco! Non dobbiamo raccontarlo a nessuno. Piano piano. Vi presentiamo Piccolo Icap e la piccola meringa. i nuovi abitanti della collina dei picchi.